No, I'm not a writer. Chiappetta, si sta bene al fresco. Vedere la tua bella pallina, mi fai vedere la tua pallina, è freddo, andiamo su al sole. Bene, è una buona piscina, molto buona. Peccato non avere lo stabilizzatore, ma in questi contesti non posso portarmi tutta la roba dietro, neanche il drone, a parte che c'è gente, vabbè. Poi non saprei come farlo atterrare qua nei sassi ancora, no beh là sì. Dopo domani noi siamo arrivati da là, in teoria per quel ponte c'è un bel sentiero che va di là e va avanti di là dove ci sarebbe il posto figo che io ho visto. Perché è bello anche qua, ok, però si può proseguire di là. Adesso vediamo se farla a piedi o no, la facciamo a piedi. Amy, io e te domani. Sì. Eccola. Prendi pallina e andiamo, dai. Non lasciarla qui. Te la rubano. Prendi la pallina. Prendi pallina. La pallina. Che cane sustego. Vabbè, la prendo io. Prendo io pallina. No. L'hai voluto lasciare lì, adesso la tengo io la pallina. No, adesso tengo io pallina. Basta, più pallina. Andiamo. Guarda, dai che andiamo. Su. Hop. Eccola, dai, domani andiamo a fare l'altro sentiero. Vediamo dove ci porta. Ciao Amy. Ciao. Curiosona. Andiamo? Che faccia! Devo prendere altre peppe di queste da fiume perché queste sono vissute, sono smazzolate, disintegrate. Cane pericoloso, mi sta sempre appiccicato questo cane, eh? Paura di perdermi, cane pericoloso, cara. Digli, racconta che oggi hai fatto tanto la brava,
sono arrivati 2 cagnolini in bomba, di cui un bassotto sbaione, e non li abbiamo neanche mangiati. E qua col drone, Amy, è che come facciamo? Cioè anche adesso, perché non ce l'abbiamo a vista, io ho appena iniziato a usarlo e quindi devo ancora prendere la mano, diciamo, un conto, e poi se lo vedi, no? Quindi sì, vedi quello che lui riprende, ma vedi anche tu dov'è il drone, no? È tutta un'altra roba. E quindi così dopo con gli alberi eccetera, no, per le prime volte no, direi proprio di no. Bello che lo stereotipo del pitbull è il cane che tira, e guarda lei cara, a parte che è vero anche che è straabituata, cioè è sempre via con me, quindi sa che ci facciamo dei bei giretti, sa soprattutto che la faccio sempre annusare tutto quello che vuole fino a quando non è stanca. Io non le dico mai dai Amy andiamo, cioè no, lascio che si rompe i coglioni di annusare, così perde l'interesse e sta tranquilla. Che pace, che posti, bello. Vero Amy? Sì? Cosa dici? Amy? No, tu controlli dietro se arriva qualcuno. Possiamo andare in guerra io e lei. Il bello è che da noi si moriva dal caldo, qua si sta di un bene, vero Amy? Si sta di un bene, c'è un freschetto proprio. E poi quando eravamo al sole, beh, a parte che l'aria era fresca, ma il sole batteva, ma noi siamo andati in acqua e si stava da Dio. Amy, hai visto quel fufo là? Guarda, crede di essere un gatto. Hai visto? Orco, ho detto gatto. Ciao adesso. Guarda il fufetto. Che bello quel fufetto. Ci piace il fufetto. Guarda, che carino. Ciao fufo. Ciao fufo. È bello. No, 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 ti ho detto che è bello. Dai, vieni. È simpatica quella casetta. Grazie. Sono passati i cani. Mannaggia. Non va bene. Guarda cosa c'è. Un'abitazione. Guarda dove abbiamo l'abitazione. Sì, non so voi che dormiamo qua, ma è che non abbiamo proprio sto gran panorama. Perché ci sono le case. Non lo so, adesso pensiamo un attimo, dai. Perché allora vedi, noi siamo qui nel verde, siamo tipo a Casiacco, esatto, qua dove abbiamo parcheggiato il camper, siamo andati giù e abbiamo il torrente figo, però la parte bella che ho segnato in My Maps, che adesso non c'è, è dopo le città, esatto, è da qua, da questo punto qua, c'è un bel po' da camminare, c'è questo pezzo qui che io avevo segnato come parcheggio, però in realtà qua non è che c'è il boschetto, qua è tutta una discesa, c'è la montagna, hai capito? È che dall'alto inganna, poi qua non è che termina, poi c'è la galleria e continua, cioè qui era la parte figa, è che da qui a qui passiamo 1, 2, 3, 4 paesini, cioè a piedi è lunga, capisci? L'unica è andare un po' a piedi e che dopo, cioè, volevo un punto dove non si vedevano case, hai capito? Però no, aspetta, no, perché lui ha trovato la posizione con la cronologia del telefono, quindi no, questo è il punto, ecco qua, mi ricordo che c'è il ponte e la cascata, qui è dove siamo noi e qui c'è il camper, qui. Allora, quindi andando un po' più avanti, cosa passiamo? Queste case qui, dai. E qua c'è già il bello, quindi domani andiamo, vedi? Ecco qua. E questo è quello che piace a me, cioè verde, natura e niente case, niente di niente. E saremo qui. E questa è fattibile. Cazzo che a culo che sto senza barba, mi sono guardato allo specchio e mi è venuta la depressione, porca puttana. È anche sporco lo specchio, lo lascio sporco così, mi vedo meno. Comunque, allora dove siamo? Allora, questo è il parcheggio, che adesso vedo anche di... lo puntino subito e tolgo l'altro parcheggio. Vedi lì dietro a quel cane lì, dietro la casa con la bianca con la tenda verde, vedi a sinistra la casa c'è il torrente, no? E ce l'hai qua a 20 metri, fai sta scala qua, vai giù, cicicocò e un'altra scala, vai e vai di là.
Ah, ecco, vedi perché mi ero lasciato ingannare, questo è il parcheggio che avevo segnato, che mi sarebbe piaciuto andare. Perché qui, vedi, se ingrandisci, mi sembra che questa è una stradina, vedi, che parte da qua e va così, però poi non la vedo più, finisce qui, vedi? E no, o è qui, cioè sparisce. Non so quanto ripido è, si potrebbe anche provare, che rischio di perdere il posto, oppure si potrebbe provare ad andare adesso, perché dopo qui sei proprio in mezzo al nulla nulla, vedi? Cioè togli quella città lì, guarda, guarda che roba, qua è bello anche qua, cioè è tanto verde, guarda, guarda, guarda dove sei, cioè a parte quel paesino là, guarda che figata, e noi siamo proprio qua, volevo andare.